latine medievali, scusate, lungo la strada che portava dalla pensione Eleonora al centro della città. Però lui scrive di averle viste, quindi io, in quanto Thomas Mann, dico che le ho viste. Poi seguirono delle belle villette a un piano, molto eleganti, belli, evidentemente segno di una torre di Venere che non era più quella raccontata dai miei predecessori tedeschi, che avevano delle ville meravigliose e bellissime, ma lontane dal centro, di Torre di Venere. Poi vidi la farmacia, vidi un macellaio, vidi piccole costruzioni adibite ai servizi dei turisti. E vidi poi un palazzo importante, che era il palazzo del municipio, che riconobbi per ovvi motivi, che avevo pagato una multa di 50 lire. E infine vidi dei luoghi diversi che non avevo mai notato prima. Erano delle piccole stanze da cui si vedeva appena che cosa ci fosse dentro, addirittura sembrano avere la conformazione dei bassi napoletani, perché la stanza sembrava più bassa rispetto all'ingresso. E vedevo delle donne dalle mani distrutte, callose, affaticate, dalle dita ricurve come uncini, che rammendavano le reti dei loro mariti, i quali o già dormivano o, peggio, erano nei tanti caffè, nelle tante mescite del paese, a trovare nell'alcol la forza per ricominciare la mattina alle 4. Così a entrare, finalmente, nel teatro, di Ligno. E la platea, turisti in platea, diverse nazionalità e molti anche italiani. Ai bordi e paesi. Lo si riconosceva perché avevano quasi tutto una maglietta strisce blu, bianca o nera e bianca. Erano i bagnini, pescatori, erano gli armatori della piccola flotta che comunque Torri di Venere aveva. Tutti intorno aspettavano l'inizio del spettacolo di Venere. Questo inizio non arrivava. Treni, bacini, sapete com'è il pubblico, prima una cosa di incoraggiamento, sarà dietro. Poi un applauso e qualche fischio, poi un applauso, qualche fischio, battito di piedi, e finalmente, improvvisamente, sul palco, che era spoglio di ogni cosa, vi erano due sedie in palio, e quelle erano cinque. Vi era una lavagna, vi era un tavolino con sopra una bottiglia di un liquido giallo, paglierino. E una